Vi rivedo cime nevose dal ferro tormentate, vi rivedo ballate scoscese, mulattiere dal sangue bagnate di color che la morte si prese. Riodo ancora il rombo del cannone ed il rosario della metraglia che sgranava là in fondo al ballone dove accanto la montagna si staglia. Lassù vivevano sfidando la sorte i soldati dagli animi ardenti, combattendo, spargendo la morte fra il fragor e il gritar dei morenti. Vi assalivano tormente di neve innottate dal freddo pungente, ma la guardia non ode, non cede al tormento del corpo talente. Vi attaccava il nemico infuriato dall'ardire tremendo dei prodi. Il terreno dal sangue era bagnato, non bastava niencomi le lodi. Cantavate, oh compagni tra il vento, cantavate i bei canti del monte, soffocando l'acuto tormento della vita vissuta sul fronte. Guarda le stelle come sono belle, sono come le sorelle di noi altri alpini, Oh sì sì, cara mamma no, senza alpini come farò. Guarda il sole come splende il cielo, La lunga penna nera la si riscalderà, Oh sì sì, cara mamma no, senza alpini come farò. Oh sì sì, cara mamma no, senza alpini come farò. Oh sì sì, cara mamma no, senza alpini come farò.